La riunione del Consiglio generale della CISL di Verona, qui nella sede scaligera del sindacato, è stata l'occasione questa mattina per porre delle domande e presentare il manifesto della CISL ai candidati al Consiglio regionale del Veneto. Ce n'erano una decina appunto dei candidati veronesi questa mattina qui in sede e sentiamo quali sono le aspettative del sindacato dalle parole del segretario generale della sezione veronese. E questo è importante per noi, proprio per confrontarci sul mondo del lavoro, il mercato del lavoro, quello che sta succedendo anche da un punto di vista dell'accoglienza che dobbiamo attuare e anche questo fenomeno del demografico, ma soprattutto delle nascite, cosa si vuole fare sul territorio, proiettato su anche un servizio sanitario efficace e efficiente che dobbiamo attivare e tutti i problemi che ci sono. 10 punti importanti che presenteremo ai candidati che hanno già ricevuto come nostra idea e di visione anche del Veneto che vogliamo, ma un Veneto che vogliamo soprattutto per la comunità, per le persone. E noi vogliamo proprio che sia un impegno preciso dei candidati su questo, un impegno vero, che dopo durante il loro mandato dovranno anche un po' confrontarsi con noi su tutti gli altri temi, perciò l'apertura anche di un tavolo permanente per quanto riguarda un problema che abbiamo proprio di fronte da risolvere riguardo al sociale. Presente anche il segretario generale del Veneto, Massimiliano Paglini, per fare il punto sulle necessità della regione. Noi chiediamo che si costituisca un Consiglio regionale dell'economia perché attraverso uno strumento che possa coinvolgere tutto il sistema produttivo, economico, sociale, universitario, la ricerca del Veneto, possiamo assieme progettare il Veneto del futuro. Questa è davvero la nostra sfida, quella che noi poniamo ai candidati e per le quali chiederemo da parte loro l'impegno, ma già i due candidati presidenti si sono entrambi impegnati a lavorare in questo senso, però noi vogliamo che poi alle parole seguano i fatti e quindi li misureremo su quello che faranno nel momento in cui saranno eletti.